Ciao a tutti, amici del leone, benvenuti e bentornati. Io sono Ilaria e su questo canale parlerò di tarocchi, metafisica, spiritualità e quant'altro possa essere utile ad ognuno di noi per il proprio percorso di crescita personale e spirituale. Bene. Mostrami leone, tendenze energetiche affettive per la seconda parte di giugno 2023. Wow! Abbiamo la carta della stella, amici del leone. La carta della stella parla di sogni, di desideri, di obiettivi, ma anche di canalizzazione di nuove idee. Andiamo a vedere nello specifico di che cosa si tratta con i tarocchi. Io intanto, come sempre, vi ricordo che le letture sono generali, quindi è facile che non risuoni tutto. Voi prendete quello che vi serve e lasciate andare il resto all'universo. Se non risuonasse nulla o se volete completare il messaggio, vi consiglio di ascoltare anche l'ascendente, il segno lunare o Venere, e per sapere come unire questi oroscopi ho pubblicato un video che è una guida e la trovate sotto nella descrizione di questo video. Trovate anche la mia mail e la vedete anche qui, e ci sono anche altri video che potrebbero essere insomma interessanti per voi. Bene, andiamo a vedere di che cosa ci parla questa stella per il mese di giugno, la seconda parte del mese di giugno. Allora ragazzi, partiamo con un 5 di bastoni al contrario, una regina di spade, un 8 di pentacoli, un 3 di denari, cavaliere di spade, re di spade, 10 di spade, 8 di spade. Tenete presente che c'è tutta la famiglia qui, re, regina e cavaliere, manca il fante. Può essere una situazione familiare per molte persone. Sapete che io faccio la lettura sulle relazioni intesa come sia relazioni romantiche ma anche relazioni familiari o di amicizia, ok? Quindi ognuno poi lo applica alla propria realtà. Partiamo con questo 5 di bastoni al contrario, ragazzi, è come se ci fossero state delle competizioni piuttosto che delle discussioni, o qualche tipo di slealtà, mi viene da dire. Adesso poi lo andiamo a vedere meglio con i mini tarocchi, però qui ho come l'idea che si arrivi da un momento di burrasca, e la regina di spade è qui per dirvi che bisogna mettere ordine nelle idee, tagliare le relazioni, i progetti piuttosto che le attitudini che non sono più proficue, che non servono più fondamentalmente. Può anche fare riferimento a una persona nello specifico, potrebbe essere una madre o semplicemente anche magari il o la vostra partner. Sapete che sì, c'è un'energia di tipo femminile, quindi diciamo all'80% può essere una donna, ma può anche rappresentare un'energia maschile che ha un forte divino femminile. L'otto di denari. Allora, l'otto di denari normalmente è una carta che rappresenta il lavoro, però qui è una carta che rappresenta la sofferenza, perché sono, diciamo, questi pentacoli sono fatti di filo spinato. È come se qualcuno qui avesse un po' un'idea di dover soffrire, mi viene da dire, in questa situazione o in questa relazione, o c'è qualche cosa semplicemente legato alla quotidianità piuttosto che proprio al lavoro fisico, ehm, che vorreste fosse diverso, o com'è questo tipo di sensazione. Il 3 di denari. Allora, qui è come se ci fosse una sorta di difficoltà o a darsi un valore, ragazzi, o a creare collaborazioni, a creare relazioni, a creare scambi, mi viene da dire. Per qualcuno è una sorta di difficoltà a lavorare per gli altri. È come se si volesse andare avanti per il proprio cammino, il proprio richiamo, mi viene da dire. Va bene, andiamo a vedere carta per carta. Ripartiamo con questo 5 di bastoni. Abbiamo un re di coppe, scusate. E un 8 di spade che avevamo anche qui.
Come se ci fosse, o è la vostra maturità emotiva che state sottovalutando, perché quando il 5 di bastoni è girato al contrario, in realtà ehm, parla come se ci fosse una sorta di uscita dai conflitti, però ho come la sensazione che siano conflitti mentali vedendo questo 8 di spade, perché quando c'è l'8 di spade è sempre quella carta che vi dice che state vedendo più nero di quello che effettivamente è. È una carta che vi dice che siete negativi o negazionali, è come non vedere un certo tipo di maturità emotiva all'interno o di voi stessi o di una situazione o della relazione. Andiamo a vedere la regina di spade, perché la sento come se fosse una forte determinazione questa regina di spade. 3 di coppe, 7 di bastoni al contrario. Qui bisogna ehm, dunque, la regina di spade, come vi dicevo, parla di regole, parla di obiettivi, parla di tagliare cose che non servono più per riuscire a raggiungere un traguardo. È un atteggiamento molto determinato, molto calcolatore e qui comunque c'è questo 3 di coppe che mi parla della raccolta dei frutti. Quindi ragazzi, questo 8 di spade in realtà è proprio solo la vostra benda, è come se aveste già fatto questo lavoro di uscire da queste discussioni o da queste situazioni. È come se aveste raggiunto un obiettivo. Siete già diventati una regina. Se fosse una persona vicino a voi potrebbe essere un'amica, un amico, con la quale mi sento di dirvi che non, per quanto l'energia della regina di spade sia un po' così fredda, però in questo caso specifico ho la sensazione che sia una persona della quale vi possiate fidare. Andiamo a vedere però questo 8 di denari. Abbiamo un 2 di spade, la regina di denari, un 4 di pentacoli e il carro. Mm. E che da un certo punto di vista siete attaccati a un certo tipo di realtà, dall'altra vorreste muovervi e qui lo vediamo con questo 2 di spade, come se ci fosse una sorta di scelta da dover effettuare. E potrebbe proprio essere una scelta pratica di tipo concreto, di tipo fisico con questo 8 di pentacoli, qualche cosa che appunto, come vi dicevo prima, riguarda la quotidianità, le cose che si ripetono tutti i giorni, le piccole cose anche proprio, eh. Andiamo a vedere il 3 di denari. Mm. Wow! 9 di pentacoli e 9 di coppe. Dunque, perché avete paura di non farcela da soli? Ho come l'idea che questi conflitti siano perché voi vi sentite insicuri fondamentalmente. Conflitti interni parlo. Qui in realtà si tratta di fare un programma e di muovervi verso chi o cosa volete. Guardate, è come se nella prima parte della lettura foste un po' impegnati a gestire più la vita quotidiana che non la vita di relazione o di una persona, se siete single eventualmente che entra. Tra l'altro, se siete single, le letture dei single sono già online, le trovate nelle playlist e le potete integrare con questa di oggi. Però qui è un po' come se non vi sentiste all'altezza di qualcosa, non perché comunque il 9 di pentacoli è una carta di forte indipendenza e di appagamento. Però è come se non vi sentisse abbastanza, probabilmente per quello che c'è la regina
di spade qui che vi fa essere così rigidi, che non vi fa vedere certe emotività e che vi fa rimanere un po' attaccati alla vostra zona di comfort, mi verrebbe anche da dire. Andiamo a vedere il cavaliere di spade. Wow, morte, giudizio e regina di coppe, re e regina di coppe. Ragazzi, per qualcuno si potrebbe trattare di una coppia per destino, vi ricordo che c'è anche la stella, quindi parla di destino, però qui è come se aveste bisogno di trovare tipo la vostra indipendenza, il vostro pagamento personale all'interno della coppia, all'interno della relazione, senza la necessità di tutti questi, è come se ci fosse il bisogno di, come vi posso dire, come si dice? Non compromesso, di fare squadra, non mi viene il termine esatto adesso in italiano. Essere affiatati, ecco. Però qui bisogna, diciamo, tagliare con qualche tipo di atteggiamento. Vi dico che, essendoci questo cavaliere di spade, adesso poi andiamo a vedere anche il re di spade, però, ragazzi, è un taglio a un atteggiamento, a un modo di vedere, a un'emozione. È un po' come andare dritti verso la meta, dritti verso quello che è, ok, mi serve essere più indipendente, devo imparare la mia indipendenza all'interno della coppia per evitare sempre di cadere in discussioni. Andiamo a vedere il re di spade. Fante di spade, asso di bastoni, re di spade nuovamente. Allora, considerato che abbiamo re regina di spade e re regina di coppe, sì che potrebbe essere una coppia di nuovo, rinnovo, per destino o anche karmica, perché comunque abbiamo appunto la carta del giudizio, ragazzi. Qui si tratta di pensare bene a che cosa vuol dire per voi l'indipendenza, che cosa è per voi la stella, l'obiettivo che volete raggiungere, fissare l'obiettivo, farvi dei programmi e semplicemente, diciamo, correggere il tiro man mano, perché qui avete cose da lasciare indietro, diciamo, verso metà giugno, qui anche qualche cosa c'è verso fine giugno, anche perché qui abbiamo un 8 di spade, un 10 di spade, c'è da chiudere un ciclo di sofferenza, però fondamentalmente poi siete voi che una volta che avete fatto tutti i programmi dovete iniziare ad agire per essere indipendenti, per essere appagati di quello che avete, di quello che, dei risultati che state raggiungendo, insomma, per essere appagati di voi stessi, di come semplicemente vi muovete nella vita. Andiamo a vedere questo 10 di spade, vediamo a che cosa fa riferimento. Temperanza e wow! Temperanza e mondo, quindi si avvicina alla fine di un ciclo, si avvicina alla guarigione. È un po' come se vi dicessero di metterci più determinazione in quello che volete ottenere. Se fosse per esempio la relazione con una persona, e vi dico che qui ci sono tante figure coinvolte, diciamo che le principali sono queste tre, quindi potrebbe anche essere che vi si presentino due persone diverse, potrebbe anche essere che una risale al passato, ragazzi, e un'altra sia una persona nuova. Sta a voi capire con chi proseguire, diciamo, la frequentazione. Tenete presente che qui avete due carte di fine ciclo e di nuovo un 8 di spade. Cercate di essere onesti con voi stessi, non negate l'evidenza dei fatti. Però vi dico che comunque qui c'è la carta della temperanza e quindi si va verso l'equilibrio, verso il compimento, verso il raggiungimento del vostro obiettivo. Vi dico che se il re di spade fosse una persona nuova, potrebbe essere una persona con la quale c'è una forte affinità mentale,
ma potrebbe essere un po' più, diciamo in là, l'incontro intimo. Intimo non solo, da un punto di vista fisico, intimo può essere inteso anche come un'apertura del cuore. Andiamo a vedere un oracolo degli angeli del cuore per vedere che cosa vi consigliano ancora. Conoscersi. Se svelate l'uno all'altro il vostro sé più nascosto, rafforzate il vostro legame. In effetti qua si parla di affinità mentale e di conoscersi piano piano, di guardate, nella carta degli amanti, vediamo se la trovo, tradizionale, a me piace molto fare questa associazione perché rende molto bene l'idea. Le due figure, gli amanti, sono rappresentati nudi proprio perché per conoscere il vero amore bisogna mettersi a nudo davanti all'altro, sia con quello che sono gli aspetti fisici, ma anche gli aspetti emotivi e mentali, quindi le proprie debolezze, i propri dolori, le cose che feriscono, insomma, bisogna avere la capacità di fidarsi dell'altro e del fatto che possa capirci anche. Amici del leone, questo è quello che avevo per voi, spero che comunque la lettura vi sia stata utile per navigare le energie del prossimo periodo. Fatemelo sapere con un like, con un commento, con una condivisione, con l'iscrizione. Se avete piacere potete anche fare una donazione o abbonarvi al canale. Vi ricordo che ci sono due fasce di abbonamento per il canale. La prima fascia è quella più bassa ed è semplicemente per sostenere il canale. Nella seconda fascia, che è quella più alta, avete accesso ai video di crescita personale e spirituale. Io vi ringrazio per adesso di essere stati qui con me, vi mando un abbraccio e ci vediamo nei prossimi video. Ciao ciao!